Il mio guarnelio, vinto al gioco tanti anni fa, ed hanno creato intorno a questo una leggenda fantastica. No, forse sono io che mise in giro la storia, e molte volte poi ho cercato di raccontarla, ma non ci sono mai riuscito. Lo vinsi al gioco, questo guarnelio, e molte volte poi con il gioco rischiato di perdere, per questo ho cercato di arricchirmi il più possibile, per non poter dare più a nessuno la forza di potermelo portare via. Tutti sanno quanto sia difficile trovare un passaggio di notte sulla Statale 25. A nessuno sembrava interessare il fatto che avessi perso il cappotto e la borsa nell'incidente. Che il mio amante avesse un brutto scorcio sul corpo, assentito dal volo della carrozza! Questa è una strada storia, una storia di magia e di follia, di cose vere ed inventate, di avvenimenti bizzarri e di fatti reali. Una storia che se non fosse vera sarebbe difficile inventare, ma forse le sarebbe opportune. E' la storia di un violino ceduto dal diavolo, di un uomo che vendette la sua anima per possedere quel violino e tutte le donne e la mirazione del mondo. Signore, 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 siamo qui per dar forma al segreto di Pagarini. Signore, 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 signore Signore, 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 signori, per mano nostra è Paganini che suona, Paganini. Molte le gente accompagnano solitamente l'infanzia, le grandi amici, ed anche quella di Niccolò, invece Gesù, quando Elia le fa bene a Giulia, a sua madre a farle un angelo il sogno per dirle che qualsiasi grazia avesse chiesto sarebbe stata esaurita. E mia madre implorò dall'angelo che io divenissi un grande musicista. Ma quello che poi mi viene la possibilità, non un angelo. La mia curiosità Forse la tua visione Ma no, forse la mia pranusia Sei musicista, Niccolò, procurati un ubbio di danaro e l'immortalità, come un fortentoso violino. Non perdere questa occasione, Niccolò Profonda nei tuoi profondi studi, Niccolò, sonda fino alle numerosite i suoni dell'universo, la natura dello strumento, E poi ritenta tutto da capo e vivi e muori nel profondo di un'armonia, non ti dimenticare che in breve e poi saranno le gioie del cuore e quelli del corpo. E' pure amabile la ragazzina, rapisce l'anima col suo bel cuore, raggio di un solito contento. In ogni arma si bella, o si bel cuore. La mia pranusia E con questo, Niccolò E con questo, Niccolò E con questo, Niccolò Tu non eri più un artista. Un piccolo, mortale artista. Un piccolo, mortale, artista. Che gli dava il grido delle scimmie e il raglio dell'asimo. Che gli dava il grido delle scimmie e il raglio dell'asimo. Ah! Far vivere in eterno un artista. Che gli scimmie e li costringerai a chiedere sempre in cittadale per ogni tua esibizione. Chiamare le mani degli spiriti e li costringerai a far chiamare da tutte le donne del mondo. Niccolò, ti sei deciso? Sì, mio caro amico. Oh no, non posso, lo toglierlo. Facciamo un ragno assieme, se vuole. E veramente, signore? Non abbia timore, anzi, non vorrei darne troppo fastidio. Prenda il mio parapioggia. Ma signore, non mi hai dato tanto fastidio. Ma non si preoccupi, ma no a sé. Verrò io, con un colpo, a casa sua. Riprendito. Sei ancora in tempo, Niccolò. Ricorda che sono io, che è il prodotto del mondo. Mi risponderà, un gioco d'azzardo e tutte le altre mode. Sei ancora in tempo, Niccolò. Sì, sì, lo so. Ma il tempo scorre. Il metronimo sta scandendo il suo ritmo. Ma Paganini non ha paura di un sole in più che tramonta. No, Cristofede. Paganini non sarà dannato. Salirò fino a Dio e non mi implorerò di avere pietà della mia anima. Come non hai vinto, padre della menzogna. Per anni ho vissuto come una bestia senza anima, credendo di poter fare questo ricatto. Ma finalmente ho capito. È solo Dio che mi ha dato la mia arte. Mi tende la mia anima immortale. L'anima è la mia musica. L'anima è la mia musica. Grazie.